3, 2, 1, go! Accenno a sinistra, media a sinistra, lunga, dentro. Veloce a destra, 50. Veloce a sinistra, 70. Accenno a destra, sul dosso, 70. Veloce a sinistra, sul dosso, 50. Veloce a destra, dentro. Accenno a sinistra, sul dosso, 100. Accenno a sinistra, sul dosso, 50. 90 a destra, 30. Veloce a sinistra, 60. Veloce a destra, sul dosso, e accenno a sinistra, dentro. Veloce a destra, vai dritto, 60. Veloce a sinistra, veloce a destra, si restringe, 30. Accenno a sinistra, vieni sulla destra, sul dosso. Veloce a destra, dentro. Media a sinistra, lunga, dentro. Veloce a destra, attenzione. Accenno a destra, 30. Sul dosso, dentro. Sinistra, chiusa, si restringe, 30. Accenno a sinistra, dentro. Accenno a destra, sul dosso. Dentro, veloce a sinistra, 50. Veloce a destra, 100. Sul dosso, media a destra, 50. Sul dosso, dentro. A terra a destra, veloce a sinistra, 70. Sul dosso, dentro. Accenno a destra, accenno a sinistra, lunga, dentro. Accenno a destra, sul dosso, 70. Media a destra, 100. Accenno a destra, 70. Accenno a sinistra, 70. Veloce a destra, 30. Tieniti in centro, sul dosso, 100. Media a destra, lunga, 70. Accenno a destra, e sul dosso. Tieniti sulla destra, 30. Veloce a sinistra, dentro. Veloce a destra. Accenno a destra, veloce a sinistra, 30. Veloce a destra, 50. Accenno a destra, sul dosso. Dentro, media a sinistra, 100. Veloce a destra, 30. Media a sinistra, accenno a destra, e... Tieniti in centro, sul dosso, 30. Veloce a sinistra, 50. Tieniti a sinistra, sul dosso. Accenno a destra, 70. Veloce a sinistra, sul dosso, dentro. Destra, chiusa. Veloce a sinistra. Tieniti sulla destra, sul dosso. Veloce a destra, 70. Tieniti sulla destra, sul dosso, 150. Accenno a sinistra, sul dosso. Accenno a destra, 30. Accenno a destra, 100. Veloce a destra, 50. Media a sinistra, lunga, dentro. Accenno a destra. Tieniti sulla destra, sul dosso, 50. Veloce a sinistra, 30. 90 a destra, 50. Sinistra, sul dosso. Accenno a destra, dentro. Veloce a sinistra, 70. Accenno a destra, dentro. A terra a sinistra, e... Tieniti sulla destra, sul dosso, 70. Vai dritto. Accenno a sinistra, sul dosso, 100. Veloce a sinistra, sul dosso, 150. Attenzione, tieniti in centro, salto. Media a sinistra, 70. Accenno a sinistra, si restringe, sul dosso, 30. Veloce a destra, 100. Accenno a destra, tieniti sulla sinistra, sul dosso, 30. 90 a destra, 30. Veloce a destra, dentro. Veloce a sinistra, dentro. Media a sinistra, veloce a destra, sul dosso, 30. Accenno a destra, dentro. Accenno a sinistra, 70. Veloce a destra, media a sinistra, si restringe, dentro. Veloce a destra, dentro. Accenno a sinistra, sul dosso, 100. 90 a destra, 30. Veloce a sinistra, dentro. Accenno a destra, dentro. Accenno a destra, dentro. Accenno a destra, dentro.